I took her out Qui alla casa scavata Catalastico non tattico Facciamo vedere qui Ma basta Matteo E io Apri il mio amico E io l'ho apparato Io ci mangio Ho arrivato Ho trovato a me Partiamo Cerca di fare il tempo migliore All'alabba No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no.